10 5 4 3 2 1 vai sinistra e destra in sinistra 6 e destra 6 50 destra 4 70 sinistra 6 200 e dopo il 200 occhio stacca e sacrifica la sinistra per il tornante destro in sinistra 6 150 occhio stacca e sacrifica destra per il tornante sinistro 30 più 100 più 100 100 e fai attenzione eh ai fiori entrata scica in destra per 3 200 200 al muro stacca ma ritarda un po' sinistra 2 no in 70 destri a fine sacrificali per sinistra 2 no 70 destri a fine sacrificali per sinistra 2 no in destra e sinistra 6 vai vai destra 6 in sinistra 6 poi sfiora sinistra e sacrifica destra per sinistra 3 meno no 70 destri poi sinistra 3 più in destra sinistra 3 più in destra e allo spigolo chiude 4 meno meno e sinistra 3 destra 4 dopo sacrificala per la sinistra 3 meno e 70 destri sinistra 6 50 sinistra 5 meno ricorda questa destra piana 70 e dopo 70 sinistra 5 più per destra e fai molta attenzione perché subito chiude 4 meno quasi 3 50 al ristorante destra 2 più continuo a destra nel parcheggio stretto e poi vai giù a sinistra stretto e poi sinistra tu al bivio in destra 100 dopo 100 sinistra 3 più più in destra piena 13 150 alla zebra fai attenzione destra 3 gira chiude occhio a questa per sinistra 4 più in destra 3 più più attento destra 3 più più attento gira chiude a fine stacca sinistra 2 sinistra 5 a rail e destra 4 poi destra 3 e dopo fai attenzione destra 4 meno meno al cartello sinistra 3 sconnessa sinistra 4 100 e dopo 100 il tossone più 70 dopo 70 destra 5 apre 70 ritarda dopo il rai sinistra 3 subito destra 2 sinistra 3 subito destra 2 poi destra 4 in sinistra 5 70 al chiesino sinistra 2 a gomito 150 stai a sinistra sconnessi brecciolino stacca destra 1 sporca 30 destra 3 no veloce 70 sinistri chiudono un po' poi stacca le balle la destra e sinistra 1 50 sinistri più 30 destra 4 prosegue 4 lunga lunga poi chiude dopo sacrifica la 3 per la sinistra 2 sacrifica la 3 per la sinistra 2 questa su sinistra 2 destra 4 no stretta per sinistra 4 no 70 dopo scende fidati della destra 6 70 e fai molta attenzione entrata scida sinistra per 4 arrai sinistra e destra 6 50 destra 4 in sinistra 4 meno meno per destra 4 meno in sinistra per destra 3 in sinistra 3 più in due tempi raccorda 70 per la destra e ritarda destra 4 dopo apre 70 sinistra 6 70 sinistra 6 30 schiola destra per sinistra 4 in destra 6 30 dopo la destra occhio entrata scicando destra per 3 destra 3 un po lunga raccorda la la 3 a fine sacrificala per il tornante sinistro poi destra e sinistra 5 e fai molta attenzione stacca per l'entrata chicana e sinistra 50 occhio ritardo un po tornante destro 100 tornante destro 100 tornante sinistro fiscido in destra 1 sul ponte e sinistra 3 al bivio continuo al muro destra sacrifica sinistra per destra 3 50 sinistra 3 meno 70 allai fai molta attenzione destra 3 meno no stretta in sinistra 70 sinistra 3 meno poi occhio ritardo un po destra 2 meno no in sinistra 2 no sul ponte stretto al bivio sinistra 2 70 scangia destra subito diventa destra 2 più no in sinistra 50 destra 3 più no 70 destra 6 meno 100 alla prima tebra stacca destra 2 più gira gira in sinistra 3 dopo apre destra 4 no 50 sinistra 4 lunga alla zebra diventa 2 per sinistra 2 più in destra e poi sfiora sinistra per destra 3 più raccorda 3 più che apre poi chiude un po lunga e dopo stacca il tornante sinistro 2 si vede male però 70 sfiora sinistra e dopo stacca tornante destro e poi siamo alle solite offreni 50 destra 5 70 alla zero la frena destra 3 scangia e sinistra tornante sinistro 50 destra 4 meno meno poi stacca la sinistra per il tornante destro 30 sinistra 4 70 destra 4 meno per sinistra 3 50 sfiora sinistra e sacrifica la destra per il tornante sinistro stretto sfiora destra e sinistra e frena destra 3 100 e dopo 100 tornante destro 70 70 a vista sinistra 2 no stretta in destra 2 per sinistra 5 30 sinistra 2 più subito destra 4 meno 2 tempi corti il secondo lungo e brutto chiude un po' destra 3 e poi tornante sinistro per sinistra 3 corta vai fatta bene bravo come l'ha fatta bene cidenta freni per 30 in וט l'ha fatta bene Grazie a tutti